Non fateci caso alle parole in tedesco in sottofondo, queste parole qua non fateci caso. Sono i miei che chiacchierano un po' con la TV, così di solito. Ora, oggi andiamo allo spirito. Mi vuoi caricare? Grazie. Sì, è molto gentile, signor YouTube. Ecco qua. Io e lei ci cerchiamo su YouTube. Infatti, Mit wem willst du denn jetzt spielen? Nelly, was? Du bist in der Spielzeugkiste rum. mi consigli perché in avanti consigli, faccio pure il canale. Quello. Mi consiglio di seguirla perché dà molti consigli, a parte fa tutti questi qua. Una parte divertente. Spacca la videocamera. Animal Pet Friends! Eva, ciao a tutti, Animal Pet Friends! Ecco qua, ciao ciao.